Grazie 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 Due punti E' già tratti Bravo che abbiamo iniziato Grazie Wow Bravo Brawiiii bravo Si batte, si batte, si batte! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Bravo! Pronto, grandi Yanis! E' un po' che ha fatto! Cioè si è fatto male a lui! Dì va con una leva! Grandissima! Non è leva! No, perché ha preso la carina! Dì, ha preso una leva in cima! e gli ha fatto una proiezione e gli ha fatto una proiezione della Madonna a te dire Patrizio Oro, Pagliaro Oro a fare giù Pagliaro Oro da Pantale Pagliaro Oro Svigni Pagliaro Oro Svigni Pagliaro Oro